L'estate torralbese parte dal suo luogo simbolo, il 7 agosto Maria Giovanna Cherchi in concerto nella meravigliosa cornice del Nuraghe Sant'Antine e il 12 agosto Cantadores Achiterra in piazza Manzoni alle ore 22 e poi Ferragosto in piazza con balli e musica per il calendario delle altre serate estive pagina Facebook comune di Torralba.